Bene ragazzi di Migranas, siamo tornati con un nuovo video di disegna il Pokémon E mancava da tanto tempo Esattamente, non abbiamo fatto i fenomeni pittori per un po' di tempo E quindi oggi ci mancava e dobbiamo farlo A tutti i costi E forza, e forza E parto io, Agab Partite mia Favamo subito così, colto e magnato, colto e frullato proprio Sì, se maniamo un palace Che è lui questo? Sì, bellissimo Almeno non c'è mai... Soprattutto disegnarlo Non so Vai, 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 comincia bene, comincia bene Ma che cazzo? Sì Anzi, non mi sta venendo manco troppo male Se ti sbrighi forse ce la fai Sì, stai tranqui, stai tranqui Stai tranqui, stai tranqui Stai tranqui Stai tranqui Due, poi tre, facci la E un cazzo, ce l'ho pensato anch'io Poi Mamma, che brutto Le palle hanno il viso Questo c'ha Il naso lungo E lui era Già che è ex-checutor Che è un misto tra Ex-or, ex-checutor Ex-ex-or Ex-ex-or Vai Ex-tor Uli, questo mi piace C'è culo C'è culo Difficile Eh, non ci riesca a dire Non è facile Ma Cioè, non sai disegnarlo te, però Ma che è? Non è semplice, hanno dritto, eh Ma cos'è? È orrendo Sta a venire benissimo Ho capito perché è una cazzata È orrendo, è un po' brutto È illuminati Ah, per fare il coso fatto bene Bravo Amma mia Mu' fai il triangolo? Può vuole illuminati? Dai, regà, che è venuta da paura Amma mia Mi lascio anche il tempo Il tempo di pensare che lei è Starmi Lei Soprattutto Lei È una donna Ah, figo questo Sì, che culo Vabbè Cosa sta facendo te? Più o meno È così Tec, tec Va bene, sì, questi cazzi È quello sì, lo stavico È quello che stai pensando in questo momento È lui Si Si capisce benissimo Ma che è una lingua Ma che è un serpente? No, è una lingua La lingua biforcuda hai fatto Fatto male male comunque E ora Tec Ma fa meglio qua, lingua Ti cazzi, tua Tec Qua no Mamma mia Ma male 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 È una conchiglia Sheldr Ma mi è proprio brutto un culo Ma la lingua gli hai fatto male Lo so, è venuto male Perché mi hai fatto cosa in mezzo qua Vabbè, confidato Vai, vai, vai Fammi questo qua Mi intercompo Allora hai sbagliato Agab Agab Mamma mia Ahah, ahah Ahah, ahah, più forte si sa Sembra la kazabba Ahah Ahah Questa è anche È Gobbo Lio Redam questo Questa in teoria è una coda Sai che è qualcosa di veramente orredo? Regà, non... È veramente orrendo Cioè, è proprio brutto brutto Non si capisce ancora che cazzo dopo come non è Noo, ma che cazzo hai fatto? Forse così migliora un po' Eh, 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 ehm È, boh Indescrivibile È un feto Cioè, un po' una merda Che cazzo? Poco una merda Vabbè, la sancio E dai, su, è uguale Sì Paro, paro Ma che cazzo? Vai, vai, fai questo, vai Oh, io faccio tutto del colore E mi prega un cazzo, eh Odi, odi, odi Ah, Gab Fuck the system Gio Gio Power Eh, perché poi non ho fatto uno di tutto del colore Però, vabbè Però è venuto molto meglio rispetto al tuo A parte l'occhio È venuto molto meglio rispetto al suo Ma è sempre una merda Sì Perché il mio era talmente merda Che il suo è una merda Che è il mio E il voluto che ancora più scrivo perché è Sun Slash Sun Slash Sun Slash Slash Sun Slash Quante probabilità c'erano? Dei voler mancare l'evoluzione Eh, Sun Slash of Clans Nemmeno troppo male Ecco Vabbè, dai, è un po' la gamba rotta, c'ha Sì, è un po' zoppo Ma che cazzo è questa che hai fatto? Un asino E poi la boccuccia E poi non si capisce il cazzo Non si capisce pomo Vabbè, comunque È arancione No, in realtà è rosso ma l'altra cosa È rosso relativo Senza macchia e senza pietà Era Vulpix Eh, oggi non stiamo veramente Non stiamo in vena Cioè, oggi vuol fare un po' morire Siamo in vena Queste sono le manine di merda Che sono star Tiamo un po' gli occhioni Gli occhioni grandi grandi Questo sorriso è un po' strabico sto coso Oddio, pare che c'ha la barba Ma è davvero Ehm Occhioni Sì, è veramente orrendo Che cos'è? Ma perché? Perché è il microfono che è cascato Sì, è il microfono Non ce l'ha il microfono No Comunque è Wiggly Wiggly Tuff Perché è l'evoluzione in G2, puff È cascato il microfono perché si è voluto Hai capito, sì Ma tu che ne ha Mamma mia Vai Va, a parte paradossalmente questo è un po' una cazzata Scusa, se l'hai messo la capa Dove metti il resto del corpo? Vabbè, già che hai fatto questo si capisce È forza No, forse no Forse no Aha Ok, ok, è a posto È fatta, è fatta È fatta Mamma mia, regà, questo è il tuo cuore classico proprio Eh sì, è il puntino dentro l'occhio Mamma mia È suo, dai Non c'è bisogno di andare avanti Perché si capisce che è lui Che è Lapras Esattamente Cazzo, è lui Fa cagare È lui Hanno fatto un po' tutti i cagare Sì Il cazzo di Pokémon che abbiamo fatto Comunque Anche per oggi è tutto E noi ci vediamo al prossimo video sempre di Pokémon Diteci qua sotto se li avete indovinati Anche se questa volta Dubito Che li avete indovinati tutti Possibile Qualcuno veramente era impossibile Tipo Sun Trio Tipo Wolfix Tipo tutti Tipo tutti i miei Sì Comunque no, faccio schifo veramente A disegnare Ma lo ammetto E ha fatto anche l'artistico No, è vero Vabbè E niente Ci salutiamo Noi ci vediamo al prossimo video Lasciamo 2500 like Se volete vedere 2555 magari Se volete vedere il prossimo video E al prossimo Bella Bella E al prossimo video E al prossimo video